Sei il mio bimbo di me, un compagno così ti diverte di più Ascolta il suo papà, la mamma accanto sta, curiosa che è là Se hai bisogno lui è un vero amico per te Vai Milo! E vai sì, il coniglietto Milo è il mio bimbo che c'è Mario, abbassa un po' quel frastuono, non vedi che sto cercando di leggere? Luigi, io voglio ascoltare un po' di musica, questo è uno dei dischi caldi Visto? Adesso è diventato bollente Quello era il mio disco preferito Siamo pari con quella volta che hai rovinato la mia chiave inglese preferita Ti detesto quando fai così Luigi! Ehi ragazzi, calmatemi per favore E lo stare chiusi qui dentro mi rende isterici Dag un po' di musica, indagato i me suc cerevii